Raga! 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 Stavo rompendo tutti i culi! Non ci credo! Non ci credo! Non ci credo! Raga, ringrazi... Ringraziatevi! Si! Si! Solo te! Ringraziatevi! Si! Aiuto qui! Solo te dobbiamo ringraziare! Raga! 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 Si! Grazie! Grazie! Si! Mannaggia! Oh mio Dio! Che difficoltà è? Ardemon! Ardemon? Oh mio Dio! Oh mio Dio! Sì! Sì! Abbiamo capito! Oddio!